Sarà un'edizione di altissimo livello per il Miccio Canterino, il Festival Canoro del Palio di Querceta, che andrà in scena al Palaforte dal 7 al 9 marzo prossimi. Le contrade, poche sere fa, alla Croce Bianca, hanno svelato gli artisti scelti per la prima agguerritissima sfida dell'anno. Visti i nomi e la qualità degli interpreti, si torna sempre più ai fasti di un tempo, con nomi che arrivano direttamente dal Teatro Ariston. Fresco fresco dal Festival di Sanremo, dove ha vinto il premio Bigazzi e il Sergio Endrigo, torna infatti Simone Cristicchi, ancora per il Ponte, con il brano Stai con me. Un grande ritorno, atteso da tempo, è quello di Gio Di Tonno con la Quercia. Il già vincitore di Sanremo e star dei musical canterà La parte migliore di me. Punta in alto anche il Leon d'Oro, con un duetto inedito fra Renzo Rubino e Chiara Galeazzo, tra le voci più celebri uscite da X Factor. Quelli di sempre sarà la canzone del Ranocchio, con il duo Diego Esposito e Marte Marasco, reduci da Sanremo Giovani. La Cervia scommette ancora su Amara, cantautrice e docente di Amici, con una firma sul cuore. Tra i debuttanti, Niccolò Agliardi per Il Pozzo con Vedo Casa, Giulio Wilson canterà Il Miccio Spacca per La Madonnina. Voce nota in Versilia, Omar Bresciani, apprezzatissimo alla canzonetta di Pietrasanta, sarà la voce della Lucertola con Il Sogno di un Amore. Box office aperti alla Proloco di Querceta a prezzi invariati, ma già ci si aspetta, come sempre, il tutto esaurito. Tanti cantanti importanti, io mi aspetto di fare un bel festival. C'ho il consiglio che mi sta aiutando tantissimo e sono fiducioso di fare proprio una bella edizione e emozionato perché insomma prima esperienza, penso che siano emozionato tanti.